Contami una storia, contami una storia beda, contami una storia che carizzi l'umocori, contami una storia che tristizza voli via, contami una storia che umocori s'arricria. Preparato il caffè come ogni mattina, lo ha portato a Giovanni e Delvira e poi è sceso per le scale come al solito. I miei fratelli hanno sentito tutto. Grazie a tutti.